Buongiorno a tutti, fratelli e sorelle. Siamo in orario, dobbiamo iniziare per tempo così da goderci la lode con calma. Ringrazio il Signore perché ci ha benedetto anche quest'oggi di essere qui tutti insieme. Sono felice di poter oggi guidare io la lode insieme a voi. Quindi io direi di iniziare e quindi vi invito a stare in piedi. Per chi vuole. Continuiamo ancora il tuo grande per la grazia le cancellerai con tuo grande amore. Stringimi con il tuo amore. Portami più vicino a te. Se spero in te, arriverò in alto e volerò con te e tu mi griderai col tuo grande amore. Voglio stare con te, vicino al cuore tuo, Signore, e vivi dentro me.
portami più vicino a te. Se spero in te, arriverò più in alto e volerò con te e tu mi guiderai con tuo grande amore e volerò con te e tu mi guiderai con tuo grande amore. Grazie a te, oh Signore, tale genti, benvenuti a te, tra le nazioni. Perché tante quando e suoi grandi sulle cieli, la tua fedeltà fino alle nubi. Sei esaltato, oh Signore, lassù nei cieli. La tua gloria rispetta nel mondo in te. Si esaltato, oh Signore, lassù nei cieli. La tua gloria, la tua gloria, la tua gloria risplenda nel mondo di te. Amen. La gloria del Signore risplenda in tutto il mondo. Il Signore ci ha benedetto quest'oggi a essere qui tutti insieme, a poter glorificare il suo nome, a poterlo lodare. E quest'oggi, con questo prossimo inno, il Signore in antichità ha benedetto i popoli, ha benedetto i suoi seguaci, ha benedetto chiunque lo amasse e lo servisse, con grandi parole, parole potenti. Dio ti protegga, ti benedica, rivolga a te il tuo volto. Come ben sappiamo, troviamo queste parole nel Vecchio Testamento. Ma queste parole oggi hanno un significato tutto nuovo, perché tra di noi, fratelli e sorelle, noi possiamo ancora oggi guardarci negli occhi e dirci l'un l'altro: il Signore ti benedica, ti protegga. E quest'oggi vogliamo fare proprio questo, vogliamo ringraziare il Signore perché ci ha dato la possibilità di essere benedetti da Lui e a nostra volta poter benedire nel suo nome tutti i popoli e le persone che lo vogliono conoscere. Cantiamo insieme questo inno.
sguardo si apre. Ti protegga, benedica, e risplenda il suo volto nella sua grazia su di te. Ti voglia suo sguardo sia pace in te. Amen. Benedica e risplenda il suo volto nella sua grazia su di te. Ti volga suo sguardo sia pace in te. Su di te sia il suo favore e per mille generazioni sia su tutta la famiglia e su figli e per figli. Su di te sia il suo favore e per mille generazioni sia su tutta la famiglia e su figli e per figli. Su di te sia il suo favore e per mille generazioni sia su tutta la famiglia e su figli e per figli. Su di te sia il suo favore e per mille generazioni sia su tutta la famiglia e su figli e per figli. Sia con te la sua presenza ti preceda e ti segua, ti riempia, ti circondi, e con te lui, al mattino e alla sera, e guardare e tornare, e il tuo pianto e la gioia, e per te lui, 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 e per te lui.
te sia il suo favore e per le generazioni sia su tutta la famiglia e sui figli e sui figli di te sia il suo amore e per le generazioni sia su tutta la famiglia e sui figli e sui figli santo della tua presenza ti preceda e ti segua e ti riempia ti circondi e con te lui al mattino e alla sera e guardare e tornare il tuo pianto e la gioia è per te lui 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 è per te lui. Vi invito a stare seduti. Dopo aver pregato già al Signore e aver goduto della sua benedizione, noi adesso vogliamo andare al punto centrale di questo nostro incontro questa domenica, cioè il suo sacrificio e la sua risurrezione. Noi siamo qui perché, come ci è stato comandato, ricorderemo fino all'ultimo giorno, in quando il Signore non tornerà, che il Signore è venuto sulla terra. Ed è venuto per salvare, è venuto per cercare, è venuto per provare, è venuto per salvare i poveri e salvare coloro che sono qui sulla terra messi agli ultimi posti. Il suo scopo, quando è venuto qui e si è fatto uomo, era quello di darci la via per arrivare e ritornare al Padre, cioè quello per cui noi siamo stati creati in origine, prima che il peccato facesse ingresso in questo mondo, per colpa dell'uomo. Gesù sa che noi non siamo perfetti ed è proprio per questo che ha accettato su di sé la morte sulla croce, prendendo su di sé i nostri peccati e rivestindoci di giustizia. Sapeva che noi abbiamo tanti fardelli da portare in questa vita, ma non ce li fa portare da soli. Anzi, lui ci invita a portarli ai suoi piedi, a lasciare quello che ci opprime ai suoi piedi e lui ci darà la vera libertà, la vera gioia. Le difficoltà non le sopporteremo da soli. Quando noi saremo sopraffatti, lui ci sosterrà. Come sappiamo, abbiamo tante promesse a riguardo. E tutte queste promesse in realtà si adempiono proprio perché Gesù è morto
per noi. Se Gesù non avesse accettato questo sacrificio, nulla di tutto questo sarebbe stato possibile, perché non avremmo potuto avere accesso al Padre. Ma grazie a Dio, Gesù, il nostro Signore, il nostro Salvatore, il Re dei Re, è morto al posto mio, al posto tuo, e ci ha dato la gioia di poter ritornare al Padre, di poter richiamare il nostro Dio Padre. E oggi vogliamo ricordare quindi come Gesù ha sofferto su quella croce, quanto è costato a Lui il nostro sacrificio, perché a Lui è costato. Perché quando era qui era Dio, ma era anche un uomo, 100% uomo. Quindi noi oggi vogliamo ricordare con i simboli del pane e del vino che Gesù è morto sulla croce, ma è risorto vittorioso sulla morte e sul peccato. Il Signore Gesù non è stato rinchiuso nella tomba, ma è risorto in vita. Il nostro Gesù, Dio, è vivente e sta preparando il luogo dove noi saremo insieme a Lui. E in quell'attesa noi proclamiamo la sua vittoria al mondo, proclamiamo la sua salvezza, il suo messaggio di gioia a chiunque lo vuole accettare. E quindi adesso andiamo insieme a lodarlo ancora una volta prima di prendere il pane e il vino e ricordare il suo corpo e il suo sangue che ci ha salvato e ci ha dato la vita eterna. Stiamo in piedi. Come pane e col vino, tu sei qui, Signore, tu sei qui, prendi il pane e il vino, io sono qui con te. C'è la grazia, c'è la pace, tu sei qui, Signore, tu sei qui, c'è l'amore, c'è il perdono, grazie mio Gesù. Tu guarisci questo cuore, ti purifichi per sempre. E ora qui, nel tuo spirito, sei con noi, Gesù. E noi qui, uniti in te, siamo il tuo corpo, siamo tuoi, proclamiamo la vittoria, tu ritornerai. Con tuo corpo mi hai salvato, con tuo sangue mi hai lavato, e anche qui, con tuo spirito, sei in mezzo a noi. E anche qui, con tuo spirito, sei in mezzo a noi. Preghiamo. Signore, nostro buon Padre Celeste, è meraviglioso stare alla tua presenza, Signore. E tutto questo lo dobbiamo a Cristo Gesù, il quale si è immolato per i nostri peccati e ci ha amato, Signore, di un amore così grande che
il suo aveva come obiettivo quello di riconciliarci con te. Senza il suo intervento, Signore, per noi non c'era speranza. E di questo che te ne siamo grati per tutta la vita e per tutta l'eternità. Ecco, Signore, la nostra mente in questo momento va a circa 2000 anni fa, va a quella tomba dove Gesù fu sepolto, il corpo di Gesù fu sepolto, e dopo 3 giorni, quando le donne andarono lì al sepolcro per imbalsamare il corpo di Gesù, fu trovata straordinariamente vuota. E quello è il segno evidente, è una prova evidente che Cristo Gesù è risorto vittoriosamente dalla morte. E nei nostri cuori, Signore, c'è questa speranza che un giorno anche noi risorgeremo vittoriosamente così come Cristo è risorto. Perché nella scrittura c'è un passo che ci ricorda che Cristo è stata la primizia dei morti, cioè è stato il primo a risorgere così in modo potente e a non morire più. Lui ha iniziato, Signore, questa grande missione che porterà a compimento nel momento in cui ritornerà. E anche noi in quel giorno risorgeremo in modo potente e vittoriosi, così come è risorto Cristo 2000 anni fa. La nostra fede, Signore, poggia su questa speranza. Signore, aiutaci a continuare a mantenere viva questa speranza nella nostra vita, perché ogni giorno dobbiamo imbatterci con varie tribolazioni, con tanti problemi, con tante difficoltà. Ma rafforzaci la fede perché, Signore, non finisce tutto nella tomba, ma Gesù ha trasformato quella tomba in simbolo di vittoria, in vita eterna. È nel suo nome, Padre, che ti chiediamo ogni cosa. Amen. Buongiorno a tutti quanti. Se ricordate, l'Apostolo Paolo in una delle sue epistole, riferendosi alle vicende accadute al popolo di Israele nel periodo della conquista della terra promessa, scrive queste parole, dice: ora queste cose avvennero loro per servire da esempio e sono state scritte per mettere in guardia noi, che ci troviamo nella fase conclusiva delle epoche. Perciò chi pensa di stare in piedi guardi di non cadere. Sono state scritte per mettere in guardia noi che ci troviamo nella fase conclusiva delle epoche. 2000 anni fa Paolo diceva questo. Quindi se Paolo stava vivendo la fase conclusiva delle epoche, quanto più noi oggi stiamo vivendo gli ultimi istanti di queste epoche, dell'epoca dell'umanità. Perciò questa mattina la nostra esortazione prende spunto da una di quelle storie, una storia accaduta circa 850 anni prima di Paolo, quindi di Cristo. La vicenda accadde in un periodo di grande tensione e conflitto tra il regno di Aram, che è la Siria, e il regno di Israele del nord, perché prima, per un periodo, Israele era diviso il regno del nord e Giuda, il regno di Giuda. Quindi c'era questo momento di grande tensione tra questi due regni. La Siria era molto grande e Israele era molto più piccola. La Siria era appunto una grande potenza militare e spesso faceva incursioni, saccheggi nel territorio di Israele, che appunto era più piccolo. Il capo
dell'esercito della Siria si chiamava Naaman. Era un uomo di grande prestigio, chiaramente, un guerriero valoroso, molto stimato, molto in gamba, ma aveva un grosso problema. Era affetto dalla lebbra. La lebbra rendeva quindi, lo sapete, impuri, emarginati. Era una vera e propria piaga sociale. E, ahimè, aveva colpito proprio lui, che ricopriva questa carica così prestigiosa. Accadde che durante uno dei tanti saccheggi delle bande armate siriane venne catturata dal paese di Israele una giovane ragazza. Questa storia la troviamo, apro una parentesi, in Secondo Re al capitolo 5. Noi leggeremo giusto qualche brano, vi racconteremo, però vi consigliamo di andare a leggere tutta la storia perché è abbastanza interessante e bella. Quindi nel Secondo Re al capitolo 5 si legge che questa giovane ragazza fu catturata dalle bande siriane e andò a finire al servizio della moglie di Naaman, di questo generale. Dopo un certo tempo dalla cattura, la schiava, benché prigioniera in casa del nemico, inaspettatamente si preoccupò della salute del suo padrone e, mossa da una grande fede nel Dio di Israele, rivolgendosi alla sua padrona, la moglie di Naaman, gli disse queste testuali parole: «Oh, se il mio padrone potesse presentarsi al profeta che è a Samaria, certo egli lo libererebbe dalla sua lebbra». In quel periodo in Israele c'era Eliseo, un uomo di Dio, quindi il profeta a cui fa riferimento, ed era in piena attività, era subentrato al profeta Elia, se vi ricordate. La donna, sentite queste parole della sua schiava, corse subito da suo marito. E lui, sentendo queste affermazioni, che fa? A sua volta riferì tutto al suo re. E il re, mosso dal desiderio di aiutare il suo valoroso comandante, disse a Naaman, al suo comandante: «Vai pure, io stesso invierò una lettera al re di Israele. Vai da lui». E fu così che Naaman partì con una carovana imponente, portando con sé un tesoro, 10 talenti d'argento, 6.000 sicili d'oro e 10 mute di abiti. Cioè, lui era andato per tanto tempo a saccheggiare quel paese, ora si è caricato un grande tesoro e lo stava portando in questo paese, dal suo re. Questo serviva per ripagare il re di Israele per la guarigione del suo comandante. La lettera del re di Siria giunse appunto al re di Israele, che diceva queste parole: «Ebbene», disse, «insieme con questa lettera ho mandato da te Naaman, mio ministro, affinché tu lo guarisca dalla lebbra». Quando il re di Israele lesse la lettera, fu preso dal panico, si stracciò le vesti ed esclamò: «Ma sono forse Dio per dare la morte o la vita? Perché mo costui mi manda un lebbroso da guarire?» «Ecco», disse ai suoi collaboratori lì vicino, «riconoscete e vedete che egli evidentemente cerca un pretesto contro di me». E quindi il re di Israele si convinse che questa richiesta aveva come unico scopo proprio quello di ottenere in seguito un buon motivo per dichiarargli guerra e sperare un attacco contro di lui, contro Israele. E se Israele sarebbe stata attaccata dalla Siria, sicuramente le cose non sarebbero andate bene senza l'aiuto di Dio. Il profeta Eliseo venne a sapere subito di questa situazione e mandò a dire al suo re: «Ma perché ti sei stracciato le vesti? Quell'uomo, quel siriano, venga pure da me e saprà che c'è un profeta di Dio in Israele». E così avvenne. Naaman arrivò con i suoi cavalli e i suoi carri e si fermò davanti alla porta della casa di Eliseo. Ma Eliseo non uscì. Gli mandò un suo servitore, un messaggero, per dirgli queste parole: «Va, bagnati 7 volte nel Giordano e la tua carne tornerà sana e tu sarai guarito». Quindi semplicemente un suo servitore uscì di casa e gli disse queste 4 parole
e se ne rientrò. Naaman, che era abituato alle riverenze e ai grandi gesti di potere, si sdegnò del trattamento subito, aveva altre aspettative e se ne andò protestando. E diceva, ecco, io pensavo egli uscirà, senza dubbio verrà incontro, si fermerà là, invocherà il nome del Signore, del suo Dio, agiterà la mano sulla parte malata e sarà guarito. E poi continuava e diceva, ma forse il fiume Abano o il Parpar, cioè i fiumi di Damasco, non sono migliori di tutte le acque di Israele? Non potrei lavarmi là ed essere guarito? Quindi borbottava. Era andato su tutte le furie, si era offeso. Però a quel punto intervennero i suoi servitori che erano lì con lui, che saggiamente lo convinsero con delle parole persuasive. Dissero, padre mio, dissero, sei il profeta che avesse ordinato una qualche cosa difficile, no? Non l'avresti tu fatta? E quanto più ora che egli ti ha detto lavati e sarai purificato? Quindi Naaman si fece convincere, scese al fiume di Israele, quindi al Giordano, e si tuffò 7 volte nel Giordano. Secondo la parola di Eliseo, la sua carne tornò come la carne di un bambino. Egli era purificato. Naaman tornò alla casa di Eliseo, completamente guarito, e dichiarò, ecco, ora so che non c'è Dio su tutta la terra se non in Israele. Sebbene Eliseo rifiutò i suoi doni, Naaman chiese comunque di poter raccogliere tanta terra di Israele quanta ne potessero portare i 2 muli che aveva con lui per costruire un altare al Dio di Israele nel suo paese e rendergli un culto. La storia prosegue, è molto bella, ci sono altri particolari, ma noi stamattina vogliamo porre la nostra attenzione su un atteggiamento inaspettato, cioè l'atteggiamento della schiava ebrea che anziché ribellarsi a Dio ha accettato le condizioni in cui Dio l'aveva messa e aveva proclamato la sua parola, il suo Dio. Una ragazza strappata alla sua famiglia e portata via come schiava. Sai qual fu il primo miracolo di questa storia? Che questa ragazza non si lascia corrompere dalla rabbia e dalla ingiustizia. Fu portata via come prigioniera, ma non fu mai stata imprigionata, perché teneva i suoi occhi rivolti al Dio vivente. La portarono via dalla sua città, dalla sua casa, dai suoi genitori. Le tolsero tutto, ma niente avrebbe potuto toglierla dai piani di Dio. Questa ragazza apparentemente fu portata per servire la moglie di Naaman, ma in realtà lei stava andando per servire il Signore. L'Apostolo Paolo, nella seconda lettera a Timoteo, dice, per il quale soffro fino a essere incatenato come un malfattore. Ma la parola di Dio non è incatenata. Ascoltate bene. Non importa la circostanza in cui si trovi. Non importa ciò che è successo, non importa ciò che potrà accadere. Dio stamattina vuole ricordarti che nessuna circostanza può imprigionarti se tieni i tuoi occhi rivolti al Dio vivente. La parola di Dio non è e non sarà mai incatenata. Abbiamo ancora molto da imparare con questa ragazza. Andiamo avanti.
Questa ragazza ci insegna che l'umile diventa strumento. Vuoi essere uno strumento nelle mani di Dio? Allora, non pensare che sarai tu a creare le circostanze affinché Dio agisca. È Dio che crea le circostanze, non il contrario. Sa questa situazione che stai affrontando proprio adesso? Quella che tu non avresti voluto affrontare. È Dio che ti ha messo lì. Sappi che non esiste assolutamente nessun potere sopra di te che non ti sia stato dato dall'alto. Accetta, come quella ragazza, la situazione in cui Dio ti ha messo. Non isolarti, non nasconderti dietro la tua sofferenza. Dio non liberò quella ragazza dalla sua sofferenza, ma la usò per liberare Naaman dalla sua. Forse ciò che ti affligge oggi sarà lo strumento che Dio userà per liberare un'altra persona. Non guardare alle circostanze, tieni i tuoi occhi rivolti al Signore. Questa ragazza ci insegna un'altra cosa molto importante. Scegli sempre di aiutare. Non siamo noi a scegliere il nostro prossimo. Molte volte sbagliamo giudicando che una certa persona non merita il nostro aiuto. Quante volte abbiamo sentito o detto quella frase? Sono cristiano, ma non sono mica scemo. Chi almeno una volta ha detto questa frase? Non sto dicendo che questa frase sia sbagliata. Di certo, non possiamo continuare a insistere nell'aiutare qualcuno quando vediamo chiaramente che ci sta ingannando. Ma questa ragazza ci insegna che prima della preoccupazione di fare la figura dello scemo, dovremo chiederti a Dio se non sia magari la sua volontà che noi facciamo una figura del genere. Guarda questa storia. Una ragazza catturata durante un attacco militare dei Sith. Nella migliore delle ipotesi, i genitori di questa ragazza furono venduti come schiavi. Nell'altra ipotesi possibile, furono uccise e forse davanti ai suoi occhi. E chi era il capo dell'esercito? Naaman. Naaman meritava di essere aiutato da questa ragazza? Di certo no. E invece, come reagì lei quando scoprì che Naaman aveva la lebbra? Possiamo dire che questa ragazza fosse scema? Gesù è morto sulla croce per te e per me. E indovinate, non lo meritavamo. Possiamo dire che Gesù ti ha amato. Gesù ti ha amato e si è sacrificato per questo amore. Dunque, scegli sempre di aiutare. Non perché l'altra persona meriti o non meriti, ma perché è questo che Gesù ci chiama a fare. Nel Nuovo Testamento, in Giacomo capitolo 4, è scritto: chi dunque fa fare il bene e non lo fa, commette peccato. Ovvero, non abbiamo la scelta di non aiutare, perché è un comandamento di Dio. E dobbiamo aiutare come fece quella ragazza, non cercando ricompensa o riconoscimento. Lei aveva nelle mani una informazione che poteva salvare Naaman dalla lebbra. La lebbra a quel tempo era una delle malattie più terribili. Era contagiosa. Naaman era sposato e sicuramente non aveva la lebbra prima del matrimonio. Altrimenti quella donna non avrebbe mai sposato lui. Immaginiamo questa scena. Naaman, il capo dell'esercito, un uomo forte e coraggioso.
rispettato da tutti. Non poteva più avvicinarsi a sua moglie. Non poteva sedersi a tavola con la sua famiglia e doveva rimanere isolato. Ora che l'hai immaginato, renditi conto che questa era esattamente la scena che quella ragazza vedeva. Colui che aveva distrutto la sua famiglia, che l'aveva portata come schiava. Il suo più grande nemico era lebbroso. E lei aveva nelle mani una informazione che poteva salvarlo. Cosa faresti tu in una situazione del genere? Cosa faresti tu, Franco, al posto di quella ragazza? Cosa faresti tu, Giuseppe? Nino? Io, riflettendo, cercando di mettermi al posto di quella ragazza, sono arrivato alla conclusione che anch'io avrei indicato a Naaman la via della guarigione. Ma con tutta sincerità, gli avrei chiesto qualcosa in cambio. Gli direi, Naaman, io so come salvarti, te lo dico, ma a condizione che tu mi liberi e mi dia una buona quantità d'oro. Ma Naaman, una grossa quantità d'oro. Tu faresti diverso di me? Rifletti soltanto. La ragazza non chiede nulla in cambio. E anche se avesse posto una condizione a Naaman, non potremmo dire che non sarebbe stato giusto, no? Sarebbe stato giusto ai nostri occhi, ma non sarebbe stato gradito agli occhi di Dio. L'inaspettato, un atteggiamento improbabile. Una ragazza, una schiava, senza nome, prigioniera delle circostanze della vita. E fu proprio questa ragazza a diventare il personaggio principale di questa storia. Se non fosse stato per lei, Naaman non sarebbe mai stato guarito. Se non fosse stato per lei, Naaman non avrebbe mai incontrato Dio. Naaman aveva la lebbra, che era terribile, ma ancora più terribile della lebbra era il fatto che non conosceva Dio. Guardate bene questa storia. Fu necessario che Naaman soffrisse a causa della lebbra per poter incontrare Dio. Fu necessario che quella ragazza soffrisse per poter servire Dio. E così Dio agisce anche con te. A volte è necessario affrontare dei momenti difficili affinché tu, come Naaman, possa incontrare Dio. A volte è necessario vivere dei momenti di dolore affinché tu, come quella ragazza, possa servire Dio. E forse la tua sofferenza e il tuo dolore non riguardano nemmeno te stesso, ma riguarda il Naaman che Dio vuole liberare attraverso di te. Forse questa sofferenza esiste solo perché tu sia nel posto giusto, al momento giusto, come quella ragazza. Dio scelse quella ragazza per portare salvezza a un incredulo. Dio scelse il suo figlio per essere crocifisso affinché io e tu potessimo essere salvati. E Dio questa mattina ti ricorda che ha scelto proprio te. La parola dichiara in Giovanni, non voi avete scelto me, ma io ho scelto voi. In Geremia, prima che ti formassi nel grembo materno, ti conoscevo.
Tu sei un prescelto da Dio. Possiamo gridare gloria a Dio per questo? Prima che ti formassi nel grembo materno, ti conoscevo. Alziamoci in piedi. Naaman inizia questa storia lebbroso, servendo altri dei. E grazie a quella ragazza è guarito dalla sua lepre. E alla fine di questa storia lui disse: ecco, ora so che non c'è Dio in tutta la terra, se non in Israele. Lui riconosce l'unico Dio di questa terra, il Dio vivente. E adesso concludo questo messaggio parlando prima con te, che ha riconosciuto Gesù come il tuo Salvatore. Tu, come quella ragazza, sei lo strumento che Dio vuole usare. Dio vuole usare la tua vita, le tue benedizioni, le tue esperienze, i tuoi dolori, affinché tu, come quella ragazza, indichi la via della salvezza per l'incredulo. Non importa la circostanza in cui ti trovi, apri la bocca e indica la via. È questo che Dio ti sta chiedendo esta mattina. Niente di difficile o complicato. Apri soltanto la bocca e indica la via della salvezza per l'incredulo. E qual è la via? Te lo dice Gesù nel Vangelo di Giovanni. Io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Gesù disse: nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. E adesso voglio parlare con te, sia tu qui oppure a casa, che ancora non ha riconosciuto Gesù come il suo unico e sufficiente Salvatore. Io non so quale sia la sua lepre. Non so quale sia la circostanza che ti imprigiona. Ma io so che mentre studiavo questo testo, Dio mi ha liberato dalla mia lepre. E attraverso questo sermone, Lui sta facendo lo stesso anche con te. È arrivato il momento di liberarti da questa cosa che affligge la tua anima. Così come Naaman diede l'ascolto a quella ragazza, dai l'ascolto anche tu a questa voce che ora parla al tuo cuore. Oggi è il giorno della tua salvezza. Oggi è il giorno in cui tu esci da questa chiesa e torna a casa come Naaman tornò alla sua, guarito e riconoscendo l'unico Dio di questa terra, il Dio vivente che si è rivelato in suo Figlio Gesù.